Concluse all'ombra del Vesuvio le manifestazioni ispirate a quando il cinema si chiamava Napoli. I primi centri di produzione e i primi giganti di un'industria destinata a dilatarsi si chiamavano davvero Napoli e Lombardo. E il materiale e i mezzi d'allora oggi sono cimeli, ricordi che però non si dimenticano, per dirla con parole che ricordano appunto quelle di una canzone napoletana. I veterani del nostro cinema, i Peppino Amato, i Gallone, i Brignone, possono dire io c'ero con legittimo orgoglio. Di strada se n'è fatta molta sul piano industriale e sul piano tecnico, ma i rapporti tra il mondo dello schermo e Napoli non potrebbero essere più stretti. E se il tempo di ieri ci parla della Partenope gloriosa, degli scenari di Vipera, di Fenesta Calucide, della Bertini, di Giovanni Pastore e di Rosina Balsamo, oggi non si può dimenticare che i Lombardo, i De Laurentiis, sempre napoletani sono, pieni di fantasia, di spregiudicata energia, di inventiva e di coraggio, anche se figli del nostro tempo.